alla parrocchia di San Rocco di Nervi, tanta gente, tanta commozione, alcuni personaggi dello spettacolo come Pupo, ma soprattutto i ricchi e poveri, i suoi compagni di una vita praticamente, qui a dare l'ultimo saluto a Franco Gatti. Ma vediamo il servizio realizzato questa mattinata. Il lungo applauso della sua Genova, il ricordo di chi gli è sempre stato accanto. Ho trovato pochissime persone così eleganti, così serene e così positive e oneste. Una bella persona che ci conosciamo da una vita, perché per noi è un grande dolore e non ne avevo più voglia di dire niente, scusate. La prima cosa bella per Franco Gatti è qui, la sua città, la sua famiglia, la moglie Stefania e la figlia Federica. E Stefania, quando l'ha conosciuto, ha detto: e questo me lo sposo. Non aveva sbagliato. Manca Alessio, il secondogenito, morto nel 2013 a 22 anni, l'immenso dolore dell'ultima parte di vita, del baffo dei ricchi e poveri, che lo aveva fatto ritirare dalle scene perché aveva detto di cantare e scherzare, non ne ho più voglia. Una persona straordinaria, con il quale era piacevole passare del tempo. Io ho passato tanto tempo insieme a lui in giro per tre quarti di mondo a cantare. E adesso che è lui ad andarsene, ci sono le lacrime e i ricordi degli amici. Qui alla chiesa di San Siro a Nervi, la sua famiglia artistica, Angela e Angelo. Meritava un pubblico che gli dimostrasse tutto questo affetto. E lui da su lo sente l'amore. Ci vede, ne sono certo. Ma anche Marina, che nell'81 aveva abbandonato il gruppo. Riflessivo, riservato, suoi i testi delle canzoni, hit immortali e spensierate che ora risuonano nelle vie di Genova e nel cuore di tutti.